Siamo più in fretta possibile. Ho un sacco di impegni. Prendi un po' di questo. Occhio! Mi spiace! Prendi questo! Acuccia! Idiota! Che nullità! Un bastardo mi ha preso! Ti aiuta a rimetterti in piedi. Sono stato colpito! Granata! Mi darà più fastidio! Ti ce l'ho lanciato! Fatti aiutare! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Devi aiutarmi! Sei fuori! Tra un attimo... ... ... ... ... ... ... Su di me puoi sempre contare! Grazie mille! ... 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 Ti abbiamo fatto male Vai a vendicarti Mi sento già meglio Nessuno ha imbattito Troppo magico Troppo magico sto lanciando prendi un po di questo ti presento i miei amici sì sì certo no no mi hanno becchiato non c'è la parola non c'è la parola non c'è la parola facemi ridere occhio se qualcuno ora non mi aiuta ti sono grata non c'è la parola non c'è la parola un bastardo mi ha preso nessuno può scogliermi non c'è la parola non c'è la parola